Fratelli bianconeri e sorelle bianconere, Merry Christmas everybody. Così lo traduciamo con Buon Natale per tutti, non lo facciamo in tutte le lingue del mondo perché sennò facciamo delle figuracce, le sbagliamo sicuramente. Merry Christmas vale in tutti i posti, anche Vabbè, là al Polo Nord, anche là al Polo Sud, anche sopra i ghiacci dove non c'è nessuno, o nei deserti dove andremo a giocare la Supercoppa, c'è sempre, ricordatevelo, un fratello juventino, c'è sempre una sorella juventina che può abbracciarvi e urlare tutti insieme fino alla fine. Questo contenuto che vi deve tenere compagnia nelle feste e quindi in particolar modo a Natale e a Santo Stefano, che sono gli unici 2 giorni in tutto l'anno in cui diversifichiamo un po', ha una scelta obbligata, perché io potevo scegliere chiunque per fare gli auguri di buone feste insieme a voi, e invece no, siccome io devo sempre misurare la vostra passione, la vostra attenzione e il fatto che voi vigiliate sempre su quello che accade, chi meglio per farci buon Natale di Mirko Nicolino e il suo metro bianconero. Ciao Mirko. ciao Claudio, buon Natale a tutti, Merry Christmas, Frohe Weihnachten e Feliz Navidad. Così Vabbè, abbiamo un po' vabbè, fatto un vabbè, po' se, quasi se tutto. volevi partire Abbiamo 2 a preso 0 subito 3 quarti nei del miei mondo, confronti, dai. se volevi Abbiamo battermi racchiuso 2 a tre 0 quarti del mondo. subito, dovevi dirlo prima. No, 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 Adesso mi no. organizzo, te lo tiro fuori in tedesco, stai attento. In No, tedesco l'ho detto. l'hai detto tu, ma poi non abbiamo i Manca in francese perché non lo conosco, manca il onestamente. francese. Io lo so, però sai Pensaci. perché? No, sai perché non lo dico? Perché tutte le volte che dico qualcosa in francese mi scrivono sotto, non si dice così. Dai, a Beh, Natale. sì, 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 vabbè, A sì, sì. Natale siate più buoni, eh? E se a Sì, uno sì, sì, magari sì. invece che edema muscolare gli sfugge un endema, abbiate pazienza, può Eh, capitare, oh, eh? È sì, sì, sì. capitato, è Ho un capitato. endemol, vabbè, Oh, vabbè. un endema, no, Sono... non andiamo in quelli. Sì, Senti, esatto. Caro Mirko, approfittiamo di questo Natale Sì, per fare un attimo un torniamo punto, seri. e cioè, da allenatore quale sei, dalle conoscenze che so che hai e che non stiamo naturalmente a svelare, ma fanno parte del mondo bianconero del presente, ma magari qualcuno del presente che è arrivato dal passato, secondo te, ma soprattutto quello che conta di più è secondo loro, quindi il nostro staff juventino, a che punto è il percorso, visto che la strada è giusta, dicono sempre tutti? Ma secondo me in questo momento c'è un po' di pressione e preoccupazione su questo percorso. Perché sembra che questa Juventus non riesca ad intraprendere una linea duratura per più partite. La Juventus fa vittorie estemporanee e poi ricasca in questa pareggita, in questa monotonia, in questi ritmi che sono sostanzialmente bassi. Il problema, sai qual è, Claudio? Cioè, Che scusa, tu loro quindi stai stessi, dicendo che Motta non lo dà a vedere, ma dentro è molto preoccupato? non so se molto, ma è preoccupato e avverte un po' la pressione. Ma sai perché? Ne parlavo proprio poco fa con un collega, perché ormai sei nella condizione di non poter più pensare al percorso. Tu ormai devi pensare partita per partita e fare dei punti, perché sei a -3 dal quarto posto. Domenica hai uno scontro diretto con la Fiorentina. Ecco, tu puoi pensare al percorso con la Fiorentina? No, tu con la Fiorentina devi fare 3 punti perché hai i tuoi stessi punti, una partita da recuperare e la devi superare, c'è poco da fare. Quindi, ok, questo progetto è nato con l'obiettivo di fare un percorso. Io onestamente dico sempre questa frase che ho detto, Claudio, consentimi, l'anno di Pirlo, l'anno di Sarri, gli anni di Allegri. Se tu a dicembre sei una squadra, a marzo non sei una squadra diversa, sei più o meno quella squadra No, lì. basta pareggi, però, dai. Però, No, esatto, no, oh. ma sto arrivando lì. Quindi, come puoi evitare di fare i pareggi? Pensare partita dopo partita, non pensare più al percorso e pensare a vincere ogni partita singola. Il percorso, ormai hai provato a farlo, quello che hai sviluppato fino adesso, buono o cattivo che è, lo devi utilizzare per fare punti. Non puoi più pensare al percorso, Claudio. Però attenzione, no, no, io ti seguo volentieri su questa via. Però siccome mancano praticamente una decina di giorni inizia il mercato, c'è la possibilità il percorso di deviarlo, di correggere la camminata, di aggiustarlo, di dare una mano. Cosa sicuramente faremo per dare una mano? Allora, secondo me E anche due piedi magari? la definizione perfetta che hai dato è dare una mano. Eh. Deviarlo, io poche volte ho visto una squadra
deviare il percorso a gennaio, onestamente. Solitamente 9 volte su 10 la squadra che è in una posizione di classifica a fine stagione è più o meno lì, no? Non ci sono grandi stravolgimenti, così come poche volte ho visto colpi di mercato stravolgere una squadra. Possiamo ricordare Davids, possiamo ricordare pochi altri. Barzai è arrivato a gennaio, ma nemmeno Vlahovic ci ha svoltato la stagione 2 anni fa, no? 3 anni fa, quando è stato, non ricordo, 2 anni e mezzo fa. Quindi io dico, si può dare una mano e si deve dare una mano a Motta. Giuntoli fin qui è stato abbastanza anche bravo, se vogliamo così dire, a deviare, dice, noi prenderemo un difensore e poi Ma vedremo. Mirko, è Natale, lo possiamo Cioè, dire, la verità qual è? Cioè, Motta cosa la, vuole? la verità è che Motta chiede 3 giocatori Eh, e probabilmente se uscirà un centrocampista ne arriveranno anche 4. quindi due difensori, un Un centrocampista nel caso e un centrocampista attaccante. è un attaccante, esatto, Allora un esatto. po' lo chef bleffa quando dice che stiamo aspettando Milik. Ma scusami Claudio, Eh, a domanda su Milik, la risposta è stata: Milik sta facendo bene, va bene, sta facendo bene cosa? Mica sta giocando, sta facendo bene. Cosa sta facendo bene? La cicletta in palestra, cioè dai, è chiaro che stia facendo ammuina, ecco come direbbe qualcuno. Però Sta facendo attenzione ammuina. perché qua allora però interviene, caro mio Mirko Nicolino, il tuo metro a misurare il mercato perché hai detto bene Sì. prima, sono rari i casi in cui arriva un giocatore che ti può cambiare la stagione, quindi diventano solo piccole occasioni, dei prestiti, dei giocatori non di primo piano? Allora, diventano dei prestiti e delle occasioni se non esce nessuno. È chiaro, la Juventus sapeva che non avrebbe risolto tutti i problemi l'estate scorsa, sa che non potrà risolvere tutti i problemi a gennaio e quindi sa che dovrà investire ancora dei soldi a giugno. Quindi cosa succederà a gennaio? A gennaio ci saranno dei colpi mirati in prospettiva, cioè utilizzabili in questi 6 mesi per programmare ancora meglio il futuro e ovviamente low cost. Se poi Però devi riesci a... sostituire Bremer che è un grande giocatore e a me dicono eh, faremo un grande giocatore. Chi è sto grande giocatore che facciamo in difesa? Beh, ma Claudio, allora per quello che mi risulta non si vuole andare su profili esperti e che costano tanto e che abbiano un grande stipendio. Quindi può essere un giocatore in rampa di lancio di una squadra come il Benfica, Quindi Silva, come Silva, oppure può essere Enco che conosce già bene Anco, chiamiamo, pronunciamolo come vogliamo, non ti all'inglese o preoccupare, io lo all'italiano. chiamo Enchko, per cui Esatto. è come Babbo Natale, si dice in tutte le lingue Che, del mondo. in tutte le lingue del mondo, Eh. che conosce già il campionato italiano e che a 27 anni non è vecchio, ma non è nemmeno più giovanissimo, però può dare una mano subito e potrebbe arrivare con una formula, diciamo, arzigogolata in modo tale da non spendere tantissimo subito. Poi, se si vuole pensare a colpi più importanti, ribadisco, deve partire il Fagioli di turno, l'Ombangulà di turno, Mm. perché Vabbè, ma il altrimenti regalo di Natale per Motta chi è? Raspadori, chi è? Raspadori può essere, ma io penso che Motta prima voglia sostituire i difensori e poi pensi all'attaccante. Secondo me Raspadori può essere un profilo Ma utile. scusami, ma perché pensano tutti sempre di non aver bisogno dell'attaccante? Fammi capire sta cosa. Ma Claudio, ma perché lo chiedi a me? Scusami, io Sei un ti ho sempre detto. allenatore. Ma io ti ho sempre detto che l'unica cosa che non mi trova per niente d'accordo di base con Motta è la questione dell'attaccante, cioè l'attaccante è lo spazio, l'attaccante lo possono fare in tanti, per me l'attaccante è l'attaccante. E se poi vogliamo dirla tutta, nemmeno Raspadori è un attaccante, Claudio, Appunto. non è una prima punta. Ok, quindi ti stavo dicendo, Raspadori può aiutare, ma nemmeno lui è una prima punta di ruolo. A questo punto, se non si vuole cambiare modulo, allora o continui sulla stessa linea con Gonzalez che ti può dare una mano anche come ruolo di ultimo rifinitore, oppure devi andare su una punta di peso.
di un giocatore in grado di un, fare reparto a sé. un simil Vlahovic usato, Però, diciamo così. esatto, esatto, Eh. uno in grado di farti reparto da solo, però Mm. di quelli lì quanti ce ne sono in Sì, giro? sì, ma ti dico, visto che abbiamo appena giocato col Monza, ti dico Juric, tanto per capirci, insomma, un attaccante di questi qua, di questo peso Allora, qua. però io ora vi dico un'altra cosa, così ridiamo un poco. Quello di Berardi è già uscito fuori, il nome, è già venuto fuori. Vabbè, è un classico, si Allora, sapeva. tornerà di moda Depay, Sì. tornerà Balotelli di per moda, fortuna si è già casato, esatto, tornerà di moda Ibrahimovic non fa Chic, più questo mestiere. no, tornerà di moda Chic, Fernando Llorente non può tornare di moda perché sta facendo ormai, però alla fine vedrai che ci sarà solo la solita caciara di nomi, ma di concreto in questo momento c'è onestamente molto poco. Senti Mirko, per andare velocissimamente però una cosa che interessa a tutti, su quello che è stata la chiusura natalizia di Buffon, che ha detto Sì, a chiare lettere, a grande voce, basta fare il paragone Motta-Allegri perché non serve a nessuno, mancate di rispetto alle due storie, uno che Allegri ha vinto tutto, l'altro sta iniziando, io credo in Motta, ha speso delle bellissime parole per Motta, adesso è un allenatore Motta, parliamo di Motta. E allora se dobbiamo parlare di Motta e non più di Allegri, anche se le due cose le abbiamo avvicinate nel weekend calcistico, il 4-2-3-1 con dentro tutti quelli più forti, lascia sta che sono altri giocatori adesso, ma si può fare? Ti è piaciuto l'esperimento di Monza o c'è qualcosa da sistemare perché rischiamo troppo? guarda, si può fare, però devi avere tutta la rosa a disposizione perché in questo momento mi sa che perdiamo degli equilibri. Soprattutto quando McKennie parte, abbiamo visto il gol preso col Monza, ovviamente non è mai colpa di uno solo, però ero seduto di fianco a papà e ho detto guarda come dal lato di McKennie ci infilano che è una bellezza, perché McKennie viene dentro il campo, Ildiz dovrebbe fermarsi e coprirlo, ma Ildiz andava pure lui e poi quando beccavamo la ripartenza lì c'era una voragine. Cioè tu E dici ci dicevo a fosse mio... stato Danilo forse era meglio. Sì, perché c'era... Allora, scusatemi se uso qualche termine tecnico. Quando invece ci attaccavano dal versante opposto, il nostro versante sinistro, quello che si chiama lato cieco, quando ci attaccano da sinistra, era sempre scoperto. Tanto è vero che la palla dove arriva, arriva sul lato cieco, Birindelli arriva a rimorchio e ci fanno gol. Esatto. Quindi, Pirandelli ci vede la, benissimo e segna il gol della vita. quindi per fare giustamente per avere un tentativo di sviluppo migliore davanti, si è dato campo all'attacco del lato cieco, soprattutto da un versante, perché comunque dall'altro lato c'era un terzino di ruolo e Savona, bene o male, lo spazio lo copre e non sale tantissimo. Hai scoperto un lato e ogni azione del Monza sembrava che ci potessero far male. Quindi, se tu mi dici questo 4-2-3-1 con tutti quelli lì bravi davanti si può fare, ti dico sì, ma ci deve essere una copertura maggiore dietro, quindi un terzino di ruolo anche a sinistra e quei quattro lì davanti devono sacrificarsi di più, perché ricordiamo benissimo Chi è dei che di quattro quei... che non si sacrifica? Chi è? Chi è? Eh? Chi è che non si sacrifica? Ma scusami, Claudio, Vlaovic sappiamo che fa tanto lavoro in fase di costruzione e non sempre lo fa in maniera pulita, ma non è uno che ripiega. Nico Gonzalez non è il Ferguson del Bologna, l'Ebischer o il Fabian del Bologna, è un giocatore molto più offensivo. Ildiz già si sacrifica tanto. Con Seisao è più un'ala d'attacco, non è uno che... Quindi ti faccio un paragone velocissimo. Con Seisao uguale quadrado? Come caratteristiche? No. Ildiz uguale Mandzukic? Te lo ricordi il lavoro che faceva Mandzukic? Assolutamente No. no. E quindi già Gonzales uguale a Dybala? eh, non credo No. proprio, Vabbè, quindi Vlahovic cosa te lo dico a fare uguale a Guain? no, non ne parliamo, No? quindi Ma neanche cioè, Locatelli Pjanic. ma poi, Ma nemmeno con Maines che Dira, se proprio vogliamo dirla tutta. no, assolutamente, dai, allora, tu E con tutto allora il bene perché che mi si dici che lo vuole... dobbiamo fare? Cambiamo sistema. No, e ti sto dicendo che ci deve essere una predisposizione maggiore al sacrificio e cercare di avere tutti gli uomini a disposizione in forma tali da poter supportare questo tipo di modulo. Perché altrimenti, come ti dicevo prima, o bisogna cambiare modulo oppure non se ne esce.
E in questo Se momento non mi pare che Motta voglia cambiare modulo, onestamente. Attenzione, senti, per fare gli auguri di buon Natale non solo a noi ma a tutti quanti, vogliamo mandare un messaggio al mondo del calcio, così di serenità. Sappiamo che voi siete, voglio dire, uguali per tutti, è un po' come la legge nel mondo del calcio, è uguale per tutti, c'è parità di trattamento, c'è parità di giudizio anche negli episodi. È vero, no, che per esempio, Mirko, tu sarai d'accordo con me che se un giocatore, che ne so, Lautaro, interviene con i tacchetti esposti a gamba alta sul piede di un avversario, che ne so, del Como, non va espulso, giusto? Guarda Claudio, io faccio sempre È uguale fatica per tutti, no? io faccio fatica a parlare degli episodi arbitrali, però quando lo faccio si fa, poi succede il finimondo perché arrivano le truppe cammellate. Ma perché guardo Fiorentino Udinese, scrivo una cosa su Fiorentino Udinese e non gliene frega niente a nessuno. Claro. Scrivi, e comunque ho commentato un episodio, no? Criticando aspramente la decisione dell'arbitro e del VAR. Commenti un episodio dell'Inter e non si può parlare. Ora, tra l'altro lo commenti anche in maniera abbastanza Sobria. sobria. Tacchetti esposti. Poi si può discutere su quando Lautaro, dopo aver colpito con i tacchetti esposti l'avversario, sposta il piede verso il basso anziché alzarlo. Benissimo, lui abbassa il piede, però ormai l'ha colpito l'avversario, no? E quindi ci è sempre stato detto che tacchetti esposti è, nella migliore delle ipotesi, un giallo, nella migliore delle ipotesi, un giallo. In questo caso non danno né giallo né rosso, ma nemmeno punizione. Dice, ma l'arbitro ha dato vantaggio. Sì, ma può anche ammonire o espellere al Certo. termine dell'azione. Quindi mi par Cioè, di il capire, vantaggio. che tu dopo Natale, quando riprende il campionato, se proprio potessi avere un desiderio da giocarti, potrebbe essere una cosa tipo No, moviolisti. guarda, Visto che c'è stata questa cosa, la volete scrivere almeno in moviola o fate sempre finta di niente? no, ma Perché è pure guarda, sparita Claudio, dalle moviole. mi credi che sono in imbarazzo per quanto visto in Monza Juventus e ti dico, lasciamo stare la trattenuta evidente e ripetuta su Vlahovic che poteva essere calcio di rigore. Lasciamo Sparito stare anche quello da tutte le moviole. sparito. Lasciamo stare il mani di McKennie che, attenzione, ci sono state occasioni in cui è stato dato il rigore in quel modo, altre in cui non è stato dato. Però dico, ok, può essere un errore, mettiamolo lì, un errore su Vlahovic, un errore su McKennie, ma quello che è successo con il giocatore che respinge la palla di testa è un qualcosa di ridicolo a livello di Serie A, perché il giocatore colpisce la palla di testa, quindi già è lui che colpisce la palla di testa, quindi non viene colpito da una pallonata, è lui che si tuffa e rinvia di testa, quindi non ci sono gli estremi per fermare il gioco, ok? Tu fermi il gioco, entrano i sanitari, il giocatore deve uscire dal campo da regolamento e quindi il Monza ripartire in 10, invece il giocatore rimane in campo, questo è un errore tecnico. In più la palla deve essere scodellata al giocatore della Juventus perché la palla poi è andata il giocatore respinge, la palla va in possesso della Juve, la regola dice che l'arbitro deve restituire la palla a un giocatore della Juventus con gli avversari almeno a 4 metri di distanza, invece lui la scodella lì per caso e la dà ai giocatori del Monza. Questi sono 3 errori tecnici da mancanza di conoscenza del regolamento e un arbitro come Massa non può non conoscere il regolamento. Bene, allora devo dire che il dipinto natalizio anche della nostra classe arbitrale è Ma questi sono meraviglioso. errori da terza categoria, eh. Lo so, E in Serie A non sono sì. ammissibili. In Però posso Premier anche, League, in Liga non esistono questi errori. però ti posso aggiungere anche una cosa. Tu hai detto non può non conoscere il regolamento. Guarda che ci sono degli addetti al lavoro che il regolamento non lo conoscono. Io te lo dico. Ci sono addetti ai lavori che te lo Alzo le dico io, mani. non lo conoscono. Perché quando tu dici una cosa ti senti rispondere un'altra cosa, non lo conosco. Noi lo conosciamo benissimo, sappiamo anche il regolamento degli auguri di Natale, non è che possiamo stare, noi staremo qua anche tutto il giorno, magari un giorno faremo anche una diretta sugli auguri natalizi di Mirko Nicolino, ma lui deve Sì, lavorare in per più e voi. più lingue.
in più e più No, lingue, più sì. lingue no, no, più lingue no, no, mi rifiuto. Anzi, se vuoi te lo faccio in cinese, tanto non lo so, non lo capisce nessuno, e quindi possiamo dire quel cavolo che ci pare. È Anzi, lo vero. faccio come fa il negoziante sotto casa mia, che è bravissimo. Parla un cinese che capisco pure io. Caro Mirko Nicolino, tanti auguri, una meravigliosa 2 giorni di feste. Noi comunque non ci fermiamo mai, si lavora sempre, siamo pronti, si rigioca con Juventus Fiorentina, quindi ci troviamo dopo Juventus Fiorentina per capire se il percorso sarà cambiato. Ah, E quanti scusa, giocatori saranno rimasti vivi? è la Quanti miseria. giocatori ci saranno rimasti vivi? Abbiamo Perché fatto ne esagerato rientra nelle uno e feste ne... natalizie. No, vabbè, lascia stare gli infortuni. No, scusa, proprio 30 secondi, perché ti dovevo chiedere questa cosa. Perché c'è Vai. del nuovo in Lega di Serie A. Sì, il nuovo C'è un presidente. nuovo presidente che non tifa l'Inter, vero? Guarda, Sì, anche lui? No. dal background pare che tifi Inter, No. anche No. se attenzione, negli anni è stato molto vicino al Milan. Ah, Quindi, vabbè, sai, noi proprio neanche per sbaglio, eh. A noi non ci tocca nessuno neanche per sbaglio. no, Niente, ma noi niente. al massimo noi ci asteniamo. Al massimo noi ci asteniamo Va e bene, andiamo allora dove va il... asteniamoci tutti, non astenetevi da godervi le No, feste. esatto. Esatto, quelle godetevele perché arrivano E poi una volta sola. Fatelo con... Cos'è questa roba qua? Iscrivetevi al mettendo, canale, poi like iscrivendovi al al video, canale, like al video, commenti, commentate, e campanella per commentate. essere... Cioè, a Natale la campanella c'è su tutti gli alberi di Aspetta, Natale che si rispettano. commenti anche, facciamolo un pochettino più Sì. lineare, commenti, perché fai quel gesto lì che somiglia a quello che Cosa fa... faccio? Digito la tastiera, Bravo, commenti. bravo, bravo, così, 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 così. Così, commenti. Così, sì, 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 sì. Non fare quel gesto Commentate, commentate che tutti. poi, che poi Un bacio, paragonano Mirko la Juve di Nicolino. Motta al Napoli di Un Spalletti. bacio Dai, a tutti ciao, gli ciao, ciao. Juventini, anche a Mirko Nicolino. Un abbraccio e buone feste a tutti.